un panettiere, non so, perché no? Ehm, ma boh, non in una banca ovviamente o una gioielleria. Ovviamente questo non si può. Anche in un'azienda molto grande, se c'è il proxy, forse faremo fatica per fare la connessione remota. Anche per il discorso delle distanze, visto che noi abbiamo una buona portata tra la centrale e i nostri rilevatori, abbiamo una buona portata, ma se abbiamo un'azienda come qua, visto che conoscete tutti i BFD, se abbiamo la centrale al centralino e il rilevatore sopra il parcheggio, no? Boh, chiaramente non potranno comunicare, quindi ecco. Non è per un'azienda, è per un uso residenziale. Allora, i vantaggi del sistema Andromeda. Quindi, il primo l'abbiamo già visto, quindi è un sistema via radio, senza fili, e quindi non ci sono collegamenti, e questo vuol dire che è molto facile da installare e molto veloce da installare. Ah, facile da installare, e questo vuole anche dire che se oggi un cliente compra il nostro sistema Andromeda, non so se fra 6 mesi gli piace Andromeda, vuole aggiungere degli accessori, nessun problema, lo possiamo fare molto molto facilmente. Ehm, facile da utilizzare, ma sì, c'è un telecomando, c'è una tastiera, badge, lo vedremo dopo questo, quindi si fa on o off, basta grosso modo. Poi all'interno del kit, insisto su questo, all'interno del kit che forniamo, il modulo GSM che permette la comunicazione, l'invio di SMS in caso di intrusione o in caso di guasto. Questo modulo GSM è già integrato all'interno della centrale. Ma se non si prende il kit, se si compra, non so, la centrale a parte, così, come richiamiamo, non lo so, non c'è il modulo GSM all'interno. Poi il modulo IP. Il modulo IP, lui è sempre, e anche un punto di forza del nostro prodotto, il modulo IP è sempre integrato alla centrale. Il modulo IP a cosa serve? Serve per fare l'impostazione e la programmazione del sistema, ma serve anche ovviamente per avere una comunicazione internet, tramite internet, da qualsiasi computer o telefonino, visto che abbiamo anche l'applicazione. Quindi, grosso modo, da qualsiasi computer si può comunicare, si potrà comunicare con la nostra centrale, quindi con il nostro sistema, tramite questo modulo IP, che si dovrà ovviamente collegare al modem internet. Poi, possibilità di programmare e gestire l'intero impianto. Ok, questo l'ho già detto. Si può fare l'impostazione del prodotto di Andromeda tramite la tastiera, che si vede qua, ok? Con il mio mouse, no? Ma visto che c'è questo modulo IP, si può anche fare tutta la programmazione molto molto facilmente utilizzando un computer. Basta, non tramite internet, basta collegare il modulo IP al mio computer, utilizzando il modem come interfaccia, con il cavo Ethernet che viene sempre fornito con il sistema Andromeda, e solo scrivendo l'indirizzo IP della mia centrale, il nome della centrale, si può fare tutta la programmazione del sistema. È molto intuitivo, quindi grosso modo, entriamo all'interno della nostra centrale. È molto facile, è molto veloce. E poi l'ultima cosa, quindi possiamo collegare, programmare fino a 50 dispositivi sulla centrale. Quindi un dispositivo, la centrale è un dispositivo, la sirena interna è un dispositivo, la sirena esterna è un dispositivo, il telecomando è un dispositivo, anche il rilevatore di apertura porta è un dispositivo, la tastiera è un dispositivo, il badge è un dispositivo. Posso fare quello che voglio. L'unica cosa è che su questi 50 dispositivi posso avere solo una centrale, ovviamente, e poi faccio quello che voglio. Se voglio mettere 5 tastiere,
perché voglio 5 tastiere, nessun problema. Se voglio mettere 10 sirene, perché no? Posso mettere 10 sirene, 3 telecomandi, ecco, di 50 massimo. Quindi all'interno di questi 50 dispositivi, una centrale e poi faccio quello che voglio. Ok, poi allora, la comunicazione tra centrali e dispositivi si fa su una doppia frequenza 433,42 e 433,92 e questa comunicazione è brevettata. Poi abbiamo un altro vantaggio che sarebbe le batterie, che sono batterie standard, sono o alcaline o a litio, ma la cosa importante da sapere è che abbiamo più o meno 4 anni di durata di vita delle batterie, tra 3 e 4 anni, dipende dai dispositivi, e si trovano dappertutto. Poi possiamo creare delle zone, fino a 3 zone, A, B e C. Grosso modo l'idea è di fare, per esempio se facciamo una cosa più classica secondo me, è creare una zona giorno, una zona giorno, una zona notte, nel senso quando vado al lavoro durante il giorno attivo tutto, quindi i rilevatori di movimento e i rilevatori di apertura delle porte e finestre, quindi tutto è attivo. Poi di notte non voglio attivare tutto perché questo vuol dire che se io mi muovo, se sono a letto, voglio andare in cucina per bere un bicchiere di acqua, ma se passo davanti a un rilevatore di movimento, mi parte l'allarme e questo non va bene. Quindi di notte cosa faccio? Non attivo i rilevatori di movimento, ma attivo i rilevatori di apertura porta. Quindi potrei creare 2 zone in questo caso. La zona A dove programmo tutti, tutti i sensori, tutti i sensori di movimento, per esempio, e la zona B dove collego tutti i sensori di apertura porta. E di notte attivo solo la zona B, quindi attivo solo il perimetro. Questo vuol dire che di notte posso muovermi normalmente all'interno di casa mia senza fare partire l'allarme, anche se passo davanti a un rilevatore di movimento perché non l'ho attivato. Ricordo che l'ho messo sulla zona A e io ho attivato solo la zona B. Sulla zona B sono armati, sono attivi solo i rilevatori di porta e finestra. Questo vuol dire che di notte non posso aprire una porta, se no mi parte l'allarme. Ok, vado avanti. Allora, la filosofia, diciamo che ci sono 4 gruppi di dispositivi. Il primo che sarebbe il gruppo di dispositivi per attivare l'allarme, quindi il telecomando, e la tastiera, i badge, il secondo gruppo per rilevare un'intrusione, i rilevatori di movimento, interno, esterno, apertura porta, apertura porta garage, con, come si chiama, rottura a vetro, apertura porta, finestra con rottura a vetro, il rilevatore di audio sonico, il rilevatore per le tapparelle, ok, le telecamere, poi li vediamo un po' più precisamente. Poi le sirene per dissuadere, quindi la sirena interna, grosso modo sarebbe fatta per rompere le orecchie al ladro una volta che è entrato a casa mia, e quella esterna veramente per dissuadere, perché il ladro prima di entrare a casa mia vedrà che c'è una sirena, quindi vedrà che c'è un sistema di allarme, quindi forse andrà in un'altra casa per rubare. Quindi questa qua fa suono e lampeggia, vedremo perché. E il quarto gruppo, l'ultimo gruppo, è la centrale, quindi la centrale è il cuore del sistema e permette di allertare, di comunicare l'intrusione al proprietario. Vado avanti. Ok, primo gruppo per attivare quindi il telecomando
tastiera badge. Cominciamo con la tastiera. La tastiera a cosa serve? Permette di attivare e disattivare parzialmente o completamente il sistema. Come si fa? Se premo su on, attivo tutto, A più B più C. Se premo su on A, attivo solo A. Se premo su on B, attivo solo B. Su on C, attivo solo C. Se premo su A e su C, attivo A e C. E poi lo vedo qua. Posso attivare e disattivare l'allarme inserendo un codice utente o passando il badge. Dove lo passo? Lo passo qua. Questo la tastiera fa anche dei lettori di prossimità. Il lettore di prossimità si trova qua vicino al tasto off. Cosa posso fare con la tastiera? Posso anche impostare il sistema, quindi posso fare tutta la programmazione, la personalizzazione del mio sistema. Quindi qua vedo tutte le icone di stato, quindi se arrivo a casa mia vedo un lampeggio arancione, vuol dire che c'è qualcosa che non va molto bene. Poi entro nel sistema e vedo subito, tac, c'è stata un'intrusione. O quando attivo l'allarme, se vedo questo simboletto, per esempio, vuol dire che una porta è rimasta aperta. Se vedo questo, vuol dire che c'è una comunicazione radio che non si fa molto bene con uno degli accessori. O se vedo questo, vuol dire che uno dei dispositivi ha il livello di batteria che è basso. Una volta che io vedo per esempio se vedo questo logo batteria, poi ho la possibilità con la tastiera di andare a capire che dispositivo ha la batteria bassa e quindi su che dispositivo devo cambiare la batteria. O se no, semplicemente se io ho il modulo GSM all'interno della mia centrale, riceverò un SMS dicendomi guarda che c'è il rilevatore che ha il serial number bla bla bla, che si chiama Cucina, che ha il livello batteria basso. Così lo so subito. Parlando delle batterie, ricevo l'SMS o vedo il logo sulla tastiera, lo ricevo 2 a 3 mesi prima di avere il livello batteria, di avere la batteria completamente vuota. Quindi quando ricevo l'SMS cambio subito la batteria così non rischio di avere il dispositivo non funzionante. Ok, vado giù. Poi ok, tasto per navigare nella tastiera, per tornare indietro, per cancellare, per confermare, ok, questo l'abbiamo già detto, questo per entrare nel menu. Questi tasti sarebbero per comandare un'automazione, perché con Andromeda abbiamo anche delle riceventi radio RTS, si chiamano, e se per esempio un cancello BFT, un Demos BT o una porta di garage con le 120, potrei comandare questi motori, ma lo posso già fare con i telecomandi nostri, con il Mistoro, diciamo, e potrei anche comandare questi motori utilizzando questi tasti, ma visto che non funzionano sulla stessa frequenza e non sono compatibili, diciamo, con Acronix, che c'è a bordo del Demos e dell'EOS, potrei utilizzare questi tasti a condizione di installare una ricevente radio all'interno RTS, all'interno dei miei motori. Basta, tutto qua, molto semplicemente. Ecco. Ok, vado giù. Poi sì, qua che non si vede, ma qua c'è il LED che può essere rosso o arancione. Quando lo vedo arancione vuol dire che c'è un allarme memorizzato, che può essere un allarme porta aperta, batteria, intrusione, non lo so. Ecco, questo è il lettore del badge, questo è off, questo è on, e questi sono i tasti numerici. Ok. Il telecomando mi permette di attivare e disattivare parzialmente o completamente il sistema, ma solo A o B o tutto. È una scelta nostra. Noi abbiamo messo il tasto C, quindi posso attivare la zona A
o è la zona B o tutto. Posso fare altre cose con il telecomando. Posso anche attivare le sirene in caso di intrusione. Un esempio, sono nel mio letto, il telecomando vicino a me. Sì. Sento un'intrusione e se prendo il telecomando e premo sul telecomando per 5 secondi più o meno, quindi mantengo premuto il tasto on per 5 secondi, mi parte subito la sirena e anche la trasmissione telefonica. Sì, c'è anche da dire, torno un po' indietro, perché quando attivo normalmente l'allarme viene realmente attivata dopo 2 minuti. Questo vuol dire che una volta che io attivo l'allarme, ho il tempo di uscire di casa mia, di chiudere la porta del garage, non so. Quindi viene attivata realmente 2 minuti dopo. Premendo per 5 secondi sul tasto on del telecomando, faccio partire subito la sirena. Non ci sono più questi 2 minuti di attesa. Faccio partire subito la sirena e anche la trasmissione telefonica. Perché qua c'è veramente un pericolo. C'è il ladro che è a casa mia perché l'ho sentito. Posso fare un'altra cosa. Posso fare anche un'altra cosa. Attivare la trasmissione. Posso anche fare, con il tasto off. Se devo cambiare le batterie, se premo per 2 secondi sul tasto off, posso aprire un dispositivo, un rilevatore per cambiargli le batterie. Perché c'è il tamper, l'autoprotezione, e se non faccio questa roba qua, se l'allarme è disattivata, se io prendo un dispositivo e lo apro per cambiare le batterie, mi parte l'allarme, mi suona tutto subito. È una sicurezza. Per disattivare questa sicurezza, mi prendo il telecomando, premo per 2 secondi e tac, poi posso aprire un dispositivo senza far partire l'allarme. Ecco. Ci fermiamo qua con il telecomando. E poi il badge permette di attivare o disattivare parzialmente o completamente il sistema utilizzando la tastiera. Quindi non mi serve inserire il codice per chi ha poco memoria, per esempio. Ok, vado giù. Ok, i rilevatori di intrusione o di incidente, vado giù. Allora, il primo rilevatore di movimento normale, direi. Quindi infrarosso, sì, tutti i nostri rilevatori di movimento fanno partire l'allarme a 2 condizioni: se c'è un movimento e se c'è anche il calore. Non so se è chiaro, quindi movimento più calore, faccio partire l'allarme. Quindi questo qua è quello normale, normale, sì. Questo qua è quello per gli animali, quando abbiamo a casa degli animali domestici, quindi lo metto a 1,20 m di altezza e non mi vede la parte bassa. Se ho degli animali tipo un gatto o un cane, va bene, attenzione, perché il cane o il gatto potrebbe saltare e quindi mi potrebbe fare partire l'allarme. Quindi rischio di avere dei falsi allarmi, quindi vedete voi se metterlo o no. Poi un altro tipo di rilevatore di movimento, che sarebbe questo qua per gli animali di taglia piccola, tipo, come si chiama? Come si chiama? Tipo mouse, no? I topi, per esempio, se, non so, in un garage abbiamo una cantina, abbiamo dei topi, non so, possiamo mettere questo dispositivo. E poi l'ultimo rilevatore di movimento per esterno, questo si direi che è molto buono perché questo vuol dire che il ladro si avvicina a casa mia, comincia, non so,
si prepara per rompere la mia finestra, la mia tapparella, e io lo becco anche prima. Questo vuol dire che riesco anche a salvare la mia finestra, o la mia porta, o la mia tapparella. Questo è buono. Ecco. E questo sia fino a 12, tra 10 e 15 metri di portata, dipende dalle condizioni ambientali. Ok, vado giù, andiamo avanti. Rilevatore di apertura porta o finestra, ok, va bene, contatto magnetico. Attenzione, se viene fissato su una porta blindata, non è il massimo, ovviamente, visto che ho detto che è un contatto magnetico. Poi un altro sistema, un altro rilevatore di apertura porta-finestra è uguale a questo qua, a parte che abbiamo aggiunto questo rilevatore di rottura vetro. Questo vuol dire che mi fa due funzioni: apertura porta, enfin apertura finestra, poi parliamo chiaramente di finestra, apertura finestra, e poi vado a incollare questo sulla finestra nell'angolo, e se sente una vibrazione o una rottura vetro, ma anche una vibrazione, mi fa partire l'allarme. Quindi due funzioni: apertura finestra e rottura vetro o vibrazione. Vado avanti. Apertura garage, anche questo qua è magnetico, quindi questo si fissa per terra, si può anche andare all'uso, si può anche andare sopra con la macchina, è fatto apposta per quello. Quindi si fissa qua. Poi il magnete si fissa sulla porta, questo è il modulo radio che si fissa un po' più alto, dove prende bene la comunicazione con la centrale, e appena si apre la porta parte la sirena. Ecco. Poi il sensore, il rilevatore per tapparelle, quindi questo si appoggia all'interno del cassone, qua il modulo, questo e questo, il modulo radio si mette da qualche parte, dove prende bene il segnale, e poi qua c'è una, boh, una cordicina, grazie Settimana, e la cordicina c'è una molla all'interno. Posso tirare la corda e fissarla sulla parte bassa della tapparella. E appena c'è un movimento della tapparella di più o meno 5 cm, dico più o meno 5 cm, mi parte l'allarme. Non va a leggere uno stato, va a leggere un movimento della corda di più o meno 5 cm. Ok, vado avanti. Poi un altro rilevatore audiosonico, questo protegge una stanza, massimo 3x3, 9 metri quadri. Quindi mi protegge una stanza anche più accessibile, perché se ho per esempio questa stanza con una finestra qua, una finestra qua, una finestra qua, una porta qua, piuttosto che mettere, non so, 4 sensori per proteggere tutto, un infrarosso, ma forse non sarebbe sufficiente, boh, non so, dipende come è fatta la mia stanza. Ho anche la possibilità di mettere questo rilevatore audiosonico che mi fa due cose. Se apro una porta o una finestra che è da verso l'esterno, così mi parte l'allarme, perché vede un movimento dell'aria, del volume dell'aria. E la seconda funzione di questo rilevatore è sonico. Se lui sente un rumore, tac, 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 sente un rumore, se qualcuno batte sulla porta, sulla finestra, o vuole rompere qualcosa, suona. Quindi due cose: volumetrico e sonico. Vado avanti. Adesso vediamo i rilevatori di incidenti domestici. Il primo, in caso di presenza acqua, quindi questo è sempre il nostro modulino radio che comunica con la centrale, e questo sono i due elettrodi. Vedete qua i due puntini? Sono i due elettrodi. Quindi appena io faccio contatto tra questi due elettrodi, faccio partire l'allarme e la comunicazione per dirmi occhio che c'è acqua a casa tua. Quindi questo si fissa basso, il più basso possibile, dipende quanta acqua volete avere a casa vostra. Quindi lo mettete nella parte bassa,
e anche il suo supportino che si fissa sul muro. E appena fa contatto tra i due elettrodi, mi parte la comunicazione. Poi il sensore di fumo. Voilà. Il sensore di fumo. Allora, il sensore di fumo si potrebbe anche vendere da solo, perché ha la sua sirena integrata. E questo è buono, perché fra poco, secondo me, almeno in Francia, adesso è qualcosa di obbligatorio di avere il rilevatore di fumo all'interno di tutte le case. Ripeto, tutti in Francia adesso si devono comprare un rilevatore di fumo, è obbligatorio. E quindi secondo me fra poco in tutta l'Europa faranno la stessa cosa. Perché sì, costa poco e salva la vita. Quindi si può anche iniziare, perché no, solo comprando il sensore di fumo e perché no, quindi funziona in standalone, diciamo, sente il fumo, ok, parte la sirena, e perché no, fra 6 mesi, lo stesso cliente vi chiede un sistema di allarme e voi potete dire, ok, nessun problema, io ti vendo Andromeda e finché ci siamo, visto che tu mi hai comprato il sensore di fumo Andromeda, ti programmo il sensore di fumo sulla centrale e questo vuol dire che se tu sei a casa e il fumo, suona il sensore di fumo, suona la sirena e tu sei salvo perché hai il tempo di uscire da casa tua e forse anche di chiamare i vigili del fuoco per salvare la tua casa. Ma adesso se tu sei al lavoro, non c'è nessuno a casa tua. Se tu hai solo il sensore di fumo, suona la sirena all'interno e si brucia a casa tua. Se tu hai il sensore di fumo il sistema Andromeda, quindi il sensore di fumo programmato sulla centrale, tu sei al lavoro, ricevi un SMS dicendoti guarda che c'è il fumo a casa tua, oppure tu forse, speriamo bene, speriamo, tu hai il tempo di chiamare i vigili del fuoco e di dire guardate che salvate casa mia. Quindi forse ce la fai anche a salvare casa tua. Il terzo rilevatore di incidenti domestici è il sensore di alimentazione assente. Qua c'è la spina, ma è solo per controllare se c'è la 230 a casa tua, perché funziona con batteria. Questo è un modulo radio, sempre con le sue due batterie. Quindi lui appena vede che non c'è più la 230 a casa tua, tac, ti lo dice. Ti lo dice dopo, non so, 10, 15, 20 minuti. Questo lo regoli tu in tempo. E stessa cosa, ricevete un SMS dicendoti, non parte la sirena ovviamente, ricevete un SMS per dire manca la corrente a casa. Questo è buono perché se andiamo in ferie e manca la corrente e tornate 2 settimane dopo e avete il frigo che non sta molto bene, soprattutto quello che c'è nel frigorifero ecco, avete capito che dovete buttare tutto via. Questo almeno vi dice manca la corrente, potete chiamare non so, un vicino di casa, la mamma, il papà, il fratello, ecco, come volete. C'è anche qualcosa da dire, che questo è un rilevatore di blackout, ma all'interno della centrale, perché la centrale è completamente indipendente, quindi funziona con delle batterie, ovviamente, ma se volete utilizzare il modulo IP, quindi per avere l'accesso a internet e il controllo in remoto del vostro sistema, dovrete collegare il modulo IP, quindi cavo Ethernet, al modem, quindi a internet, e dovrete anche alimentare il modulo IP con la 230. A questo punto, se avete collegato la 230 al vostro modulo IP della vostra centrale, la vostra centrale può anche fare rilevatore di blackout, di assenza di corrente. Così vi risparmiate anche non so quanto costa, non so quanto costa, 100 euro, Lorenzo ci lo potrebbe dire questo. E qua così vi risparmiate anche il costo di questo. Poi dipende come è fatta a casa vostra, ma potete benissimo mettere la centrale al piano terra che vi fa funzione di blackout piano terra, dipende solo di come è fatta l'elettricità.
se avete, non so, un altro frigorifero in cantina, per esempio, o un congelatore, non so, potete mettere questo rilevatore, dove è il mio mouse? È qua. Potete mettere questo rilevatore di blackout in cantina, quindi piano sottoterra. Ecco. Ok, vado avanti. Le telecamere, quindi abbiamo due telecamere, la telecamera interna, quindi sempre collegata alla 230, che comunica con il server, quindi deve essere collegata a internet, non comunica con la centrale, questo è anche il vantaggio del nostro sistema, che se il ladro entra a casa vostra, io lo prendo in foto e anche se lui rompe la telecamera o rompe la centrale, è troppo tardi. Tutte le foto sono già registrate su una cartella sul server e ci posso accedere solo io. Quindi sul server che si trova il server Andromeda. Questa telecamera può funzionare o essendo collegata al modem tramite il cavo Ethernet che viene fornito, o può essere collegata, comunicare con il mio modem tramite Wi-Fi, come volete. La seconda telecamera che è anti-vandali, la telecamera esterna, deve sempre essere alimentata con la 230 e lei deve essere collegata al modem tramite il cavo Ethernet. Deve assolutamente essere collegata tramite Ethernet. Non può comunicare con la Wi-Fi. Ecco. Ok, andiamo avanti. Allora, grosso modo come si collega, ma non è lo scopo di questo corso, ma vediamo un attimo come si fa. Questa è la mia centrale che comunica con il cavo Ethernet al mio modem. Il mio modem è collegato alla mia telecamera, interna o esterna, come volete, e la telecamera è alimentata con la 230. Se abbiamo la telecamera interna, potrebbe anche, sempre con la 230 collegata, e potrebbe anche comunicare con il mio modem con la Wi-Fi, quindi o cavo o Wi-Fi. Ecco, le telecamere, che sia quella interna o esterna, fanno tre cose. La prima cosa, che sarebbe la cosa più importante, è in caso di intrusione, appena c'è un'intrusione, il rilevatore di movimento di apertura porta finestra viene attivato. Le telecamere cominciano a prendere delle foto. E tutto viene registrato sul server Andromeda. E questa è la cosa più importante. Quindi, intrusione, faccio delle foto. Quindi la telecamera viene comandata, attivata automaticamente in caso di intrusione. La seconda cosa che può fare la telecamera è fare la sorveglianza. Cosa vuol dire questo? Io sono a lavoro, mi collego tramite l'applicazione iPhone o Android o tramite qualsiasi computer, mi collego al mio sistema di casa e posso attivare la sorveglianza delle telecamere. Questo vuol dire che le telecamere fanno delle foto e queste foto vengono registrate sul server, sulla cartella che si chiama sorveglianza e, e basta. E poi dopo questa video dura 2 minuti e dopo questi 2 minuti, se voglio, posso accedere al server e vedere tutte le foto che ha fatto la mia telecamera. Perché no? Se vi piace lo potete fare. La terza cosa che può fare la telecamera è la funzione live. La funzione live non mi registra niente sul server. Cosa fa? Io mi collego al server, faccio live, mi collego alle telecamere e vedo cosa succede in tempo reale a casa mia. Basta, tutto qua. Valutate voi l'interesse di fare sorveglianza o live, perché se non siete a casa vostra, normalmente non succede niente, non c'è niente da vedere, o forse per controllare se
avete dei bambini, se va tutto bene con i bambini, se non guardano la TV, boh, non lo so. Ma la cosa importantissima, visto che noi parliamo di sistema di allarme, è che la telecamera viene attivata e comandata automaticamente in caso di intrusione e tutto viene registrato su un server che è accessibile solo da voi. Vado avanti. Per dissuadere abbiamo due sirene, la sirena interna e quando c'è l'intrusione, quando partono le sirene, la prima che parte è la sirena interna. La sirena interna parte non troppo forte e poi molto forte dopo 10 secondi. Non parte subito la sirena esterna perché se vi siete dimenticati di togliere l'allarme, adesso io me ne rendo conto perché sento la sirena interna, ma non rompo le orecchie, non disturbo i miei vicini perché la sirena esterna parte dopo, non mi ricordo, tipo dopo 10 secondi. Ecco. Quindi parte la sirena interna, poi mi parte la sirena esterna, e il vantaggio della sirena esterna è che c'è il flash, il lampeggiante, quindi se il vicino di casa vuole vedere qual è la casa che ha l'allarme che è attivata, ok, lo vedo subito perché c'è il flash. E poi dissuade l'intrusione perché si vede che c'è un sistema di allarme. Ecco. Il vantaggio della sirena interna è che sì, è senza fili, è separato, non è tutto incluso tipo centrale più sirena interna più tastiera. Questo vuol dire che questo lo posso nascondere, lo posso mettere dove voglio a casa mia. Lo posso fissare al muro, ma lo posso anche semplicemente appoggiare sopra non so, un armadio, perché no? E lo nascondo. Ok. E avete visto che la nostra tastiera è piccola, è carina e la posso mettere dove voglio. Stessa cosa per la centrale, la posso mettere dove voglio. Ma dove prende bene il segnale GSM, dove c'è una presa di corrente, quindi dove c'è la 230, e dove c'è il mio modem, perché se voglio anche la connessione remota devo collegare la centrale al modem, quindi probabilmente la centrale la dovrò mettere vicino al computer, vicino al modem. Ecco. Quindi questo è il vantaggio di non avere 3 in 1, perché alcuni dei nostri concorrenti hanno centrale più sirena più tastiera, tutto in uno. Noi abbiamo tutto separato e secondo me è meglio. Anche se si guasta qualcosa, cambio solo uno o l'altro, non cambio tutto. Ok, l'abbiamo già detto, vado avanti. La centrale, all'interno della centrale, quindi c'è il mio modulo IP che mi permette la connessione, il controllo remoto del sistema, la completa gestione del sistema tramite tastiera o computer, ok? Quindi questo è il cuore del sistema, ok, va bene. E all'interno di questa centrale posso aggiungere, è opzionale, ma posso mettere il modulo GSM e il modulo PSTN, uno e l'altro, posso scegliere. Questo vuol dire anche questo è un bel vantaggio perché potrei anche prendere la centrale senza niente e poi se domani voglio aggiungere il modulo GSM, nessun problema, non devo cambiare la centrale. Aggiungo il modulo GSM. Se dopodomani dico, mi piace il modulo GSM, ma voglio anche la comunicazione tramite telefono, con la linea telefonica, nessun problema, posso anche aggiungere il modulo PSTN all'interno della mia centrale, come voglio. Il modulo GSM cosa mi fa? Mi manda un SMS in caso di intrusione, di batteria basso, di perdita di collegamento radio, di attivazione dei sensori di rilevatore incidente domestico. Poi cosa mi fa? Mi manda l'SMS a 4 numeri di telefono massimo e mi manda l'SMS contemporaneamente, quindi se io ho inserito 4 numeri di telefono mi manda 4 SMS e
mi permette anche di attivare o disattivare il sistema a distanza utilizzando qualsiasi telefono, qua non parlo di smartphone o di internet o di applicazione. Posso con qualsiasi telefono mandare un SMS al mio modulo GSM e dire attivo A, attivo ABC, disattivo tutto. Posso anche dire alzami le tapparelle perché ci sono, ho parlato di riceventi radio, RTS, per aprire delle automazioni, ricordate, per esempio Demos BT o EOS 120, ma ci sono due altri tipi di riceventi radio RTS, la ricevente radio tapparella e la ricevente radio luce. E non fa domotica a questo sistema, oh. Sono solo delle funzioni che offriamo al cliente in più, perché questo mi permette di fare, di gestire anche le luci e di gestire anche le tapparelle. E questo può anche essere comandato tramite il modulo GSM. Posso mandare un SMS al mio modulo dicendo apri le tapparelle, accendi la luce. Perché no? Si può anche fare tramite internet o tramite applicazione. Probabilmente si farà tramite l'applicazione, ma si può anche fare con il modulo GSM. Modulo PSTN, lui chiama fino a 4 numeri di telefono, che possono essere diversi di questi 4 numeri di telefono per il modulo GSM, e lui chiama il primo numero di telefono e dice allarme casa tua. E tu, quando ricevi la chiamata, hai la possibilità, appena rispondi, fermi la sequenza delle chiamate e hai anche la possibilità di fermare la sirena, di fermare l'allarme, di disattivare non disattivare, di fermare la sirena, diciamo, premendo sul tasto 9 del tuo telefono. E anche con il modulo PSTN, tu ti puoi collegare con qualsiasi telefono, puoi chiamare il tuo modulo PSTN, diciamo, quindi chiamare casa tua, grosso modo, e per disattivare o attivare il sistema. Mi sono dimenticato con il modulo GSM, ovviamente dovete mettere una tessera SIM all'interno. Vedete voi se la volete con abbonamento o con carta prepagata, questo lo decidete voi. Avete visto che c'è anche la batteria che ha fino a 3 mesi di autonomia in caso di mancanza di corrente. Quindi è come un cellulare questo, no? Lo devo ricaricare ogni tanto. Ma sul modulo GSM un consiglio, collegate sempre la 230 sulla centrale, così lei è sempre al 100%, ecco, e così siete a posto. Questa è l'antenna, 3 metri di cavo per prendere bene il segnale GSM. Ok, vado avanti. Il kit, cosa troviamo nel kit? La prima cosa che troviamo nel kit è la centrale, indispensabile, con il suo modulo GSM, che è opzionale, ma vi ripeto che nel kit lo forniamo, il modulo GSM. Poi troviamo un telecomando, una tastiera, un badge, una sirena interna, un rilevatore di movimento, quello normale, e un rilevatore di apertura. Questo è il nostro kit. Utilizzo del sistema. Qua vado avanti, non è molto bello. Vado avanti. Ho detto che abbiamo 200 metri di portata tra la centrale e un dispositivo. Per questa ragione non ci sono ripetitori di segnale con il nostro sistema, perché noi consideriamo, perché abbiamo una buonissima portata, e consideriamo che per un uso residenziale 200 metri è veramente più che sufficiente. Anche se abbiamo il garage che è separato dalla casa o non lo so, non ci sono problemi di comunicazione radio. Ovviamente se ho dei muri che sono fatti in metallo, wow, perché no? Mi riduce moltissimo la mia portata. Quindi se io
una casa con cui si muri ho quasi una buonissima portata radio, se ho dei muri portanti con il cemento armato posso ridurre molto la portata e il cartongesso ovviamente mi lascia passare il massimo della portata. Quindi 200 metri di portata. Ok. Installazione base. Installazione base. Quindi apro tutti i miei dispositivi, inserisco le batterie. Una volta che ho inserito le batterie, per programmare il dispositivo devo semplicemente sulla centrale c'è un tasto prog, premo sul tasto prog che è qua e poi ho 2 minuti per programmare un dispositivo. Come si fa? Premo semplicemente sul dispositivo, c'è un tasto e premo sul tasto. Basta, molto molto facile. Devo anche dire a tutti i dispositivi se fanno parte della zona A, della zona B, è sbagliato qua, della zona B o della zona C o della zona AT. Cos'è la zona AT? T come temporizzato. Questo vuol dire che se questo qua, il mio garage o un rilevatore che ho messo su AT, vuol dire che io posso entrare all'interno del mio garage, non mi parte subito la sirena, mi partirà dopo, non lo so, 30 secondi, dopo il tempo che avrete impostato. Questo vuol dire che quando io apro, ho 30 secondi per entrare e passare il badge o digitare il mio codice sulla tastiera. O se no, ancora meglio, ho un telecomando e prima di entrare a casa mia, premo sul tasto off del telecomando, come volete. L'impostazione delle zone si può fare sul rilevatore, ci sono dei deep switch, o se no lo vedremo, si può fare tramite il computer che è molto molto più semplice. Vado avanti, ecco questo è per la programmazione, ma non è veramente lo scopo di questa presentazione, di questo e-training, quindi ne parliamo un po' di installazione, ma velocemente. Piuttosto vi mostro. Tutta l'impostazione si può fare tramite la tastiera, se siete coraggiosi, perché ci vuole tempo, ci vuole il manuale per sapere in quale menu devo andare per nominare un dispositivo, per dire che il rilevatore di movimento che ho messo in cucina lo voglio chiamare cucina, lo voglio personalizzare, voglio dire che fa parte della zona A, per esempio, e devo andare nel menu della tastiera per fare tutta questa roba qua. Quindi posso fare tutto con la tastiera, va benissimo. È lento, non è molto molto intuitivo, ma va bene, funziona molto bene. L'altra possibilità, e ci vado subito, dov'è? È fare la programmazione tramite computer, quello che noi chiamiamo installazione avanzata. Cosa devo fare? Devo semplicemente prendere un computer, qualsiasi computer, lo collego con il cavo Ethernet al mio modem. Se vado dal cliente probabilmente avrà già il suo modem e avrà già il suo computer, quindi posso fare tutta la programmazione con il suo computer. Se lui non ha internet, non ha un computer, non ha un modem, mi porto il mio computer, mi compro un modem qualsiasi a 15 euro e adesso fa parte della mia valigia degli attrezzi per Andromeda. Quindi mi compro un modem, mi collego il computer al modem, collego il modem alla centrale, collego la centrale alla 230. Questo è anche sbagliato perché, scusate, questo è sbagliato perché non mi serve internet, quindi questo cavo non mi serve. Una volta che ho collegato questo al modem e il modem alla centrale, cosa devo fare? Devo utilizzare la tastiera e andare nel menu 780. Quando vado sul menu 780, vedrò sulla tastiera l'indirizzo IP della mia centrale.
di default è 192.168.0.3. Una volta che io ho questo indirizzo IP, vado sul mio computer, apro qualsiasi browser, Internet Explorer, Firefox, Google Chrome, consigliamo Firefox, dove al solito scrivo www.google.it, ma io mi scrivo 192.168.0.3, premo su invio e cosa vedo? Vedo questo. Non ho installato niente sul mio computer. Entro solo all'interno, tramite il mio modem e il mio computer, entro all'interno della mia centrale. Quindi quello che vedo è all'interno della mia centrale. Non ci sono software da installare sul computer. Questo è buono perché se cambio computer, o se qualcuno ha Windows 8, o Apple, o non lo so, non importa. Io devo solo avere un browser e scrivere il codice, l'indirizzo IP della mia centrale. Basta. E poi posso collegarmi come installatore o come utilizzatore. Ovviamente noi lo faremo come installatore. Mi chiederà una password che di default è 2222 e un codice di identificazione che vedo sul mio manuale che vi mostro sul video. Quindi adesso ecco, questa è la tabella che si trova sul manuale Andromeda che viene fornito ovviamente sul manuale Andromeda. Avete visto? Computer. Una volta che io entro il codice di identificazione, che in questo caso è il D4, quindi io guardo la mia tabella, faccio D4 e poi entro all'interno di, ecco questa è la tabella, scusate l'avevo anche su PPT, quindi D4 1998, scrivo questo codice e poi entro all'interno della mia interfaccia. Ecco, posso fare tutto quello che voglio. Ovviamente questa tabella si deve cambiare dopo. Ma boh, non entriamo nel dettaglio. Anche la password. E qua posso cambiare tutto, quindi impostazioni, non mi ricordo se c'è tutto. Boh. Impostazioni generali, si vede male. Impostazioni avanzate, elenco dispositivi, registro eventi, impostazioni codici di accesso, linea telefonica, linea di GSM, attivazione automatica dell'allarme, impostazione delle tapparelle, sì, perché vi ricordate che posso gestire anche le tapparelle e anche le luci. Qua non so cosa c'è. Telecamera, impostazioni di rete, impostazioni interfaccia. Qua parliamo di impostazioni di rete, perché la cosa importante da fare è fissare l'indirizzo IP della mia centrale. Quindi devo togliere, quindi lo spunto che c'è qua, lo deve togliere, lo dovete rimuovere, non ci deve più essere, quindi questo lo togliete. E poi potete anche cambiare l'indirizzo IP della vostra centrale. Noi consigliamo di utilizzare 192.168.0. Quello che volete da 201 a 240. Ecco. Poi fate salva e la prossima volta che vorrò accedere alla mia centrale dovrò scrivere 168.0. No, punto, non so, 230 se avete scelto 230 e basta. Spero che sia chiaro. E poi impostazioni generali, quindi posso cambiare l'ora, la data, il livello acustico delle mie sirene. Qua potete fare. È molto intuitivo, quindi non entro nel dettaglio della programmazione, perché questo non è lo scopo di questo e-training, ma è veramente molto intuitivo, non serve un corso per capire cosa fa. Ecco perché qua cambiare la data mi sa che è chiaro. Dare un nome, quando andiamo su elenco dispositivi, vedete il serial number del dispositivo, vedete anche il logo, quindi un disegno tipo se un rilevatore di movimento si vede che è il disegno di un rilevatore di movimento, se un rilevatore di fumo c'è il disegno del fumo e poi potete scrivere personalizzare il rilevatore, quindi
direi che questo qua si chiama cucina, questo qua si chiama salone, il rilevatore di fumo, lo chiamate, non so, rilevatore di fumo, boh, salotto, come volete. Così quando ricevete l'SMS sapete subito chi ha fatto partire l'allarme. Controllore remoto. Allora, il controllore remoto, spiego solo il concetto. Quindi il concetto è che a partire da qualsiasi computer del mondo o tramite qualsiasi smartphone, tramite internet, quindi utilizzando un browser o utilizzando la nostra applicazione per Android o per Apple, io mi collego a internet e lo scopo è di arrivare qua. Ma se io non faccio niente, se non configuro niente, non posso andare qua. Perché io non so come si chiama, perché il modem, questo è la mia casa, come l'avete visto, il mio modem è la porta d'entrata per entrare da qualsiasi computer all'interno della mia casa. Ma io non conosco l'indirizzo del mio modem, non conosco l'indirizzo della mia casa. Quindi io devo prima creare un account sul server Andromeda, quindi vado su www.alarmandromeda.eu, ma tutto su questa roba qua è spiegato. E a breve ci saranno anche dei videocorsi su YouTube su come si fa tutta questa roba qua. Ok, allora vado avanti. Quindi io vado su www.alarmandromeda.eu e creo un account. Come avete già tutti creato un account per qualsiasi sito internet, quando volete comprare, non so, su Amazon, non so, un libro, prima dovete creare un account. È la stessa cosa con il nostro server Andromeda. Dovete creare un account, che sarà la vostra centrale, e una volta che avete creato l'account, riceverete un'email sul vostro indirizzo email su come configurare il vostro modem per permettere, perché anche se voi riuscite ad arrivare fino al vostro modem, il vostro modem non vi lascerà andare all'interno della casa, perché lui fa anche di sicurezza. Quindi una volta creato l'account, voi potrete andare su internet, sul server, lui vi farà andare sul modem, ma il vostro modem vi fermerà qua. E quindi dovrete aprire due porte, una strada che vi permette di andare dal modem alla centrale e un'altra strada che vi permette di andare dal modem alla centrale, ma con la connessione sicura, con la HTTPS. HTTPS, la connessione, ecco, sapete quando dovete pagare qualcosa su internet, vedete HTTPS con il locchetto, vuol dire che è criptata, è più sicuro, eccetera, eccetera. Quindi dovrete fare due cose per attivare il controllore remoto. Creare un account sul server Andromeda e poi configurare il modem, ma vi diciamo come si fa, per creare queste due strade, dal modem alla centrale. Molto facile. Molto facile. E ancora di più quando i video che abbiamo fatto saranno disponibili su YouTube. E spero veramente a breve. Esistono questi video, sono già fatti, finiti, li dobbiamo solo assemblare e mettere su YouTube. Ok, vado avanti e mi sa che ho quasi finito. Che ore sono? 10:36, se avevo detto un'ora, quindi vado un po' più velocemente. Controllo remoto, ok, dovrete anche attivare sulla centrale accesso a distanza, quindi mettere il punto qua là, per permettere l'accesso a distanza. Poi, ok, tutta questa roba qua l'ho già spiegato, è come creare la conto. Potrete anche, una volta che avrete creato la conto, potrete anche programmare delle telecamere. Per utilizzare delle telecamere dovete assolutamente aver creato la conto, perché vi ricordate che le telecamere comunicano con il server. E per comunicare con il server dovete prima creare una conto. Non comunicano con la vostra centrale, ma comunicano con il vostro server. Ok, vado giù.
Anche ogni telecamera la potete nominare come volete, telecamera interna, telecamera esterna, cucina, salotto, ecco, quello che volete. E qua vi ricordate, posso fare la sorveglianza e il live e potete consultare ovviamente le immagini. Qui sono le impostazioni wifi, ma lasciamo stare. Bla bla bla, questo è come si collega alla telecamera esterna, ok, va bene, vado avanti velocemente. Ecco, ok. Ho finito. Spero che sia stato abbastanza